fratello mio il mare chiama sommerge annichilisce il mare sputa spaventa colpisce fratello ti guardo morire senza che io possa la tua sofferenza lenire fratello salvami mi gridi solo la morte impetuosa io vivi ti avevano detto la speranza vive oltre i confini nessuno ti aveva detto che della morte erano loro gli aguzzini fratello salvami ripeti disperato e io rimango fermo annientato il potere fermo con le braccia legate il potere fermo partecipa alla distruzione di queste anime annientate fratello salvami ripeti ancora e io ho colpa perché di te non mi rammenterò tra un'ora fratello muoio con un debole lamento e il mare si colora di morte vieco tormento fratello io ti ho perduto e in silenzio fluisce il mio dolore muto il mare chiama sommerge annichilisce il mare resputa spaventa colpisce